Prima? Abitudine. Io con la prima, con la manetta che ho, gli do colpi e dopo sono sempre senza motore. Questo è sul bagnato, per me è che abbia un cazzo. No Luigi, tienila, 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 non mollare. Grazie a tutti. Vieni là, vieni là, vieni là, vieni là. Un piede, ma si può fare anche a zero questa, cazzo. Non so quanto fai, hai fatto tre, penso. Due ti ho visto, no Gigi è caduto, cazzo. Anche tu hai rischiato all'inizio, quando sei sceso. No, quando sei sceso. Sì, sono andato sopra l'alto. Cazzo, Gigi è caduto, figlio. Giù da porco. Cosa hai combinato? Ah, cazzo. Ah, cazzo. Ah, cazzo. Ciao. Ciao.